ringrazio dell'ospitalità e leggerò tre poesie dalla mia ultima raccolta inedita intitolata Il testimone e l'idiota. La prima poesia si intitola Difficoltà della gloriosità e l'epigrafe è un verso della poetessa americana contemporanea Jory Graham che dice: la questione dello spazio incombeva su di me anno dopo anno. La mia poesia dice: ogni luogo, ogni marchio sul paesaggio è una condanna per il testimone. Corridoi di occasioni perdute, lacune di visite viste che avrebbero potuto divenire visioni. Ma ogni luogo, ogni marca di paesaggio, ogni scorcio, sghembo, angusto, tagliente di quella che lui osa sottovoce ancora chiamare bellezza, è una concessione gloriosa al suo tempo di vita. Il ritmo inevitabile di questo su e giù del cuore lo lascia stordito, più ancora che stupito. La seconda poesia si intitola L'esercito infinito degli estranei. La grande solitudine in cui vive trasforma il testimone in fantasma. Una volta lui era un fantasma cattivo, non verso gli altri ma verso di sé, un captivus della sua ombra e colore oscuro. La faccia della sua melancolia era una taciturna amaritudine. Ma adesso il testimone sta mutandosi in quasi buono fantasma, melancolia placata e sfociata in elegia di vita. Di fronte all'infinito esercito di estranei che sciama lungo le avenues, il testimone è ormai libero da timore e da disagio con punta d'invidia. Semplicemente è curioso. Con un sorriso lieve e la fronte spianata, camminando o seduto su una panca. Venerabili padri hanno detto «curiositas è peccato», ma lui la sente come porta del bello e timido primo gradino alla caritas. La terza e ultima poesia si chiama La piccola Orestiade. Il testimone, quando si sente svenire, lotta contro, sospinto dalla sottocorrente paura che questo sia preludio del suo svanire. Così i suoi occhi grandi aperti, per via delle sue notti troppo bianche, e i suoi capelli rizzati, trasmettono agli estranei e agli scarsi amici, quando gli amici sentono scarsezza, tendono a divenire trasparenti e questo li stranisce e li dirada, trasmettono l'apparenza ingannevole di una forte, di un vitale, ma il pavor nocturnus et diurnus che si annida nel fondo del suo occhio e che si trova anche in alcune foto di suo padre, lo marca fuggitivo, inseguito da un muto furore e da una muta di furie soltanto a lui visibili. E vi ringrazio.